Musica C'è trovato un biglietto in tasca alla bambina C'è scritto di non andare dalla polizia Che se la viene a riprendere No, la bambina è la figlia di mia nipota Che mi ha lasciato per qualche giorno Scusi Sai dove la ferma quella per i bambini Quando sono andato in pallone Sai, forza Juve No In più che c'è la fibellina adesso Che non ho capito niente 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 Che non ho capito niente